La notte del primo Natale C'è notte, abbe s'estate che è la notte di tanto tempo fa. La notte del primo Natale, notte d'amore e sandate. Si dice che già la contraria, abbe treme salzano uvinte, ma che si profumate, che grande e piccine faceva tutte condinte. Era fresca e leggera, curvinte, e poi sapeva di resta e viole, di chi di che trassi ne indocchè, pura c'è non uvele. Che ti dice, non so che re ne sembra, ma c'è t'inno da fai, affermati un picco, che ti pote pure accendente. Ma fu a quando a cominciare a freschiere verso la sette da sò, che all'aria si faccia diverso, era più dolce, più belle e più singere. So, abbe treme calè un'occhiare, che non si è rivista mai. La gente, quando in dasseva mezzo alla strada, in giovaneva da candè. E stava ci apreva la porta da casa, ci apreva la finestra. Tutte sa dimannavano, ma c'è sta succedendo, stasera, in do paese in est. Tutte, grande e piccine, sondevano un'oprice, in un calore, in do cari. Tutte volevano che mezzè a essere più calmi, più onesti e più singere. Quando io ero bella, stavo in mezzo alla strada, come a tanto freddo. Pareva che tutte tenevano un motivo per stermi in zim e avvrazzate. Senza grerè, senza felide, solo per parlare di questo santo e giusto. Ieri come, ci non gli ero mai assistito la tristezza e manca la giusta. Pure l'anomale, in dall'estate, sondevano che qualche cos'era succeduto. Le pegricchie alla mamma, loro, volevano essere avvrazzate. Le coneghiuzze parevano che non avevano più paio. Le vetide sotto la mamma racchiavano un senno più sicuro. Senza parlare delle chiande del giardino e della campagna. Le palme, come un giorno, fai cadere le datterre come la neve di montagna. Le frutti erano che si gressa e dolce, che i calzangide parevano. Senza parlare dell'aglio e dolce, come il zucchero e mochi si scioglievano. Le reme dell'arro di figlio, non dei piccoli piccoli vecchi spazzati. Tanti erano gonfie di figlio dolce come una marmelletta. Si dice però che solo la chiande che da sera si secche fu la pena sotto a sotto, ma ne scena chiudetando il giardino. Si avverterne fino anche la stella in gile. Che la terra per la prima volta profumava, e vedevano pure che di una luce nuova il mondo si apperceva. E ci sembra fede così si credore. Somma la terra si sta piccina festa universale. «Què niente, avviciniamoci al mondo, non ci siamo perdendo un evento fenomenale». E lì più giovane non su facendo 12 volte. Perciò si sapeggiorano. E gliene dalle dall'alto formarono una comedia e a scendere a cominciare. Se dirigirono verso una grotta, picco fuori da Betlemme, abbandonato che manco le pastiglie si scevano a rifugia, tanto ero scuro e desolato. Ma che da sera la grotta era calda, accogliendo il luminato. Una raffaneva, pareva che i gini di qualche gini già avessero appercato. Ma ci sta succedendo dalla grotta? La gente si comenceva a domandare. «Ognino è breve che stiene, scemanino, scemanino, scemanchiamandè». «Ma c'è fuori che abbessero appercato?» Dissero i gini. «Scemmo a vedere c'è sted?» «Volessero benedetto qualche fuori che aveva appercato e pur suoi pagliate. Scemmo a vedere?» Dissero i gini. «Avec'è stata una festa? Viene con me, Mosè. Chiede pure adattante, chiede a Isaia e fanno pure Giosuè». Ma mi pensavo alla meraviglia della gente a quando arrivava. C'era la raffaneva. Scemmo soltanto un fuoco che tenevo sopraffiato. Tanto io ero piccinone e non sovedeva manca d'ostevo. In dalle ecche di un piccinino la licea si era piccata. «Beata che la mamma che ti va a vedere, figlio?» La femmina gridò. Gio rispondendo un pastore che quell'emozione alla fine si inginocchia. Ma dopo di venire, non fighi a ruta che se fine è tanto bello. Un cuore mi dice che un bambino esce proprio dalle stelle. Ma la cosa bella era che un bambino pareva che conoscesse a tutti quanti. A tutti che ammondeva dritti in dal liceo come per d'angelo pensiero santo. Le braccia teneva sempre aperte. Come ci volesse avvare a sé, tutta una gine. Pareva che ha discesse. Vene da Dè, c'è come, non va morire da femmina che non escegino. E dopo due figli, la gente accamandò. Poi la mamma si fermava. Della bellezza della guagnetta, di 16 anni, si meravigliava. La chiamandavano come si collevano in un bitto piccinino. Con che passione! Nella vita si pensavano che sa mamma sicura non tenne al da ragione. Che sa guagnetta avesse a tenere un cuore pieno d'amore e di sentimento. A quando si chiamandano mamma e figli perché si appiccino fermamente. Avesse a essere veramente piena di grazie e sicura benedetta fra le donne. E come aggete non c'è avesse a tenere scena a nessuno da femmina a questo mondo. Chi si erano a pensare della gente povera, brava e singera. Che cercavano da tante timbre la pesce dell'anima e la gioia agli indoccher. Ma non è vecchio, parlete dell'antica profezia. Paveva anche se bello questo figlio che sa mamma indoccher aveva tenere che andate già, non cortita. E poi chiamandavano a tenere, silenzioso, curve, non piccanziano. Usò sentito che a me già seppe e di tanta ricchezza vuole fare solito un guardiano. Tenere le capite bianche e imbaccio se l'esce tolta la sua dolgezza. Pare proprio, nu a ten, che della jede di Dè tiene sempre la certezza. Pare proprio di nighini che dice ogni momento sia fatta la volontà di Dè. Che pure una mamma e una figlia così non te li ha caprisse ogni Dè. E pare che ha tenuto pure un bel mestiere, che la famiglia va a cambiare. Gli fa le niente rifinite e le esperienze e tante cose belle si può fare. E non da meraviglia fu poi a quando si vedeva nervi pure tra i sapienti. All'era delle cose sono grossi pensare le poveri di nulla tenendo. Che pure le potine si vede l'angio nel chiede, vuoi vedere che il piccinino che questo mondo va a cambiare. Fu un po' prima le poveri di capire che è da notte la grande verità. Ma ci pensò nell'angio di Ucilla fa la canoscia a tutta l'umanità. Tutti in gore cantavano un messaggio d'amore e d'umiltà. Pace in terra, tutta l'emano e di buona volontà. Pace in terra, tutta l'emano e di buona volontà. Pace in terra, tutta l'emano e di buona volontà.